non vedo nulla però ho ucciso qualcuno farvi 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 non da nulla ma nemmeno io chi è morto non lo vedo se non lo vedo non lo vedo allora tu dici no io dico sì però la mia vista ho ucciso un Oni ed è già troppo aia boia a bambino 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 non ho capito che che le donne che le donne devono mettere la gonna boia ci sono i brutti invisibili a noi Eh, lo vito, sì Cazzo, vado a vomitare Ora vado in vita reale io, però Oh via Su via Una storia di merda Piatro va a comprare qualcosa, tipo la vita E no Vai Un secondo, un secondo che mi è su piede fuori Svado più io, vado più